buonasera. Beh, ha superato le difficoltà del traffico ed ecco qua il Presidente della Provincia di Udine, Pietro Fontanini. Grazie di essere venuto da noi per spiegare qualcosa. Insomma, cominciamo a spiegare le cose più leggere che si prestano anche alle battute, no? Questa si diceva la battuta che per la Maggiore, che il Friuli avrà una parlamentare in più di quella che gli compete, perché in Emilia-Romagna la Lega è stata così generosa di regalare un posto in testa di lista alla moglie di Diego Volpe Pasini. Cosa pensa di questa cosa qua? Ma questa è la notizia, io ho sentito la notizia, prendo atto di questo inserimento in lista e non so cosa commentare. È chiaro che non è una bella cosa vedersi paracadutati in Emilia Romagna una persona che vive a Udine o a Roma, non so bene dove viva questa signora. Non è rispettoso di chi nel territorio ha un rapporto con la forza politica, in questo caso della Lega. Però le radici sono autonomiste, quelle di Buia. Vabbè, quindi il buon sangue non mente. Sì, autonomisti vanno benissimo. Io spero che se sarà eletta che rispetti un po' quelli che sono i programmi della Lega. Magari che si colleghi anche un po', no, al Friuli, no? Cosa dice lei? Ma mi sembra che il Friuli... Lei pensa che risponderà a un Fontanini per dire? No, Fontanini non deve rispondere perché io non ho adesso all'interno del partito nessuna carica, quindi dovrà rispondere ai vertici del partito se deve rispondere qui. Ma essendo eletta in Emilia Romagna dovrebbe rispondere a quelli dell'Emilia Romagna. Ma staremo a vedere. Ma se lei fosse stato ancora segretario nazionale, come si dice, avrebbe lasciato fuori o messo in crisi la candidatura di Pittoni? Questa è un'altra bella domanda. Io dico che la provincia di Udine doveva avere un rappresentante in una posizione più alta rispetto a quello che poi sono i fatti, perché la provincia di Udine esprime il maggior numero di elettori, numericamente, della Lega stiamo parlando, e quindi era giusto che avesse un esponente che fosse in posizione vincente. E questa scelta sul triestino come la... Ma il triestino è un ragazzo, cioè un parlamentare uscente, bravo, che ha lavorato e ha grosse capacità. Sul Friuli... No, ha lavorato per il Friuli, dicevo. Ha lavorato anche per il Friuli perché insomma in Parlamento si lavora abbastanza ad ampio raggio, come si dice. E adesso bisogna vedere chi rappresenterà bene un po' il Friuli, la provincia di Udine, ma so che Federica ha queste caratteristiche, manca però una figura che poteva essere Pittoni al Senato, riconfermato in prima posizione rispetto a uno di Pordenone. Ecco, io la penso così. Poi... Accetti questa provocazione? Qual è il gruppo dirigente oggi della Lega? Io le faccio dei nomi, ma io sono un dinosauro, sono uno che viene dal Giurassico. Per esempio c'erano Bosco, Asquini, Visentin, Stroili, Guerra, il qui presente Fontanini. Siamo tutti nel Giurassico ormai. No, voglio dire, questi erano... Anche Pittino era nella Lega. Sì. Ecco, l'ingegner Pittino. C'era un gruppo dirigente abbastanza consolidato. Adesso come siamo anche messi? Ballaman, Ho la vaga impressione che siamo tutti contro tutti, o sbaglio? No, c'è stato un grosso cambiamento, ci sono nuove persone, nuove figure, sono state elette dai congressi e quindi c'è un rinnovamento fortissimo anche all'interno della Lega, come ho constatato in molti altri partiti. Comunque, tranquillo, non c'è un problema di gruppo dirigente, no? No, secondo me no. C'è un rinnovamento, speriamo che chi adesso guida... Ma c'è un problema, Presidente, perché quest'asse Trieste-Pordenone è la classica, cioè è il peccato originale della nostra regione, cioè lo svuotamento della provincia di Udine, no? Che non viene rappresentato come si diceva prima. No? Noi abbiamo un parlamentare che ha ottenuto un risultato importante sul Castello e sulle 90 ore della lingua friulana in RAI. Sì. Ieri c'è stata una conferenza stampa in cui si è detto no, guardate che nelle radio private o televisione non ci sono più finanziamenti da parte della regione per la diffusione della lingua friulana. Sì. Allora, questa situazione come si combacia? Allora, è una situazione difficile, c'è un equivoco di fondo, no? Da parte soprattutto della gente che vive in provincia di Pordenone, non parliamo poi di Trieste che storicamente insomma, vede i friulani un po' di traverso, no? Ma quelli di Pordenone insomma ce l'hanno con Udine, no? con i loro fratelli friulani della provincia di Udine, e molte volte per non far passare qualcosa che riguarda la provincia di Udine si mettono d'accordo con Trieste, che la trovano molto leata su queste posizioni, a dire no, stop.
ma questo lo trovo soprattutto all'interno del Consiglio regionale più che nel Parlamento, cioè i consigli regionali sono divisi insomma per blocchi e purtroppo il blocco della provincia di Udine, che è anche il più numeroso, non riesce a far squadra come invece fanno molto bene quelli di Trieste e anche di Pordenone. Purtroppo a scapito molte volte della provincia di Udine. Io ho degli esempi clamorosi, non so, il trasporto pubblico locale. 1 chilometro di trasporto pubblico in provincia di Trieste costa 100, a Udine lo stesso chilometro costa 80, se andiamo a Pordenone addirittura costa 70. Allora c'è qualcosa che non funziona, potremmo anche fare esempi sulla sanità. Prego, fai esempi. Anche lì sulla sanità a Trieste le prestazioni costano di più che non all'ospedale di Udine o all'ospedale di Pordenone. Cioè anche in costi standard, i costi standard dobbiamo ancora introdurli. Io spero che il prossimo Consiglio regionale introduca all'interno di questa regione quei parametri standard che valgono su tutto il territorio, soprattutto quando parliamo di spesa pubblica. Ma potrei fare esempi anche che riguardano le province, c'è una sperequazione, insomma. A Trieste si spende di più, si usano più, mettiamola così, fondi pubblici per dare lo stesso servizio che con meno soldi si dà a Udine o a Pordenone. Lei sa quanti dipendenti ha la provincia di Trieste? No, il numero esatto non lo conosco, ma dovrebbero essere sui 300 e qualcosa. Beh, cioè circa un quarto del territorio provinciale di quello di Udine, quindi lei ne ha 500 circa. Un quarto, io direi un decimo del territorio della provincia. Sì, se solo la città. Noi abbiamo 540.000 abitanti, abbiamo 530 dipendenti, quindi abbiamo un rapporto molto un territorio vastissimo, un territorio molto vasto. Trieste, però lei ha razionalizzato un po', no? Ho cercato di ridurre i costi, ridurre i dirigenti, anche adesso ho ridotto la pianta organica, cioè stiamo risparmiando perché è giusto risparmiare, e ad esempio uno dei costi che incide molto negli enti pubblici è il costo del personale. È chiaro che in questo periodo dove la gente cerca un posto di lavoro, vedere gli enti pubblici che riducono i posti di lavoro non è un bel messaggio, però è doveroso perché rischiamo di sfondare, insomma, di non tenere il controllo della spesa pubblica. Ecco, io entrerei, lasciando stare la politica, entrerei nella questione anche economica, no? Io ho letto alcune sue dichiarazioni, una in particolare quella che coniugava il Fasin di Bessoia a un atteggiamento negativo che ha il friulano sostanzialmente. Quando si trova in difficoltà il Fasin di Bessoia si traduce o per orgoglio o per pudore nel non dichiararsi, come dire, bisognoso in difficoltà. Ecco, e questo segnala una situazione sì di crisi ma anche di difficoltà di intervento. Esatto, noi purtroppo siamo un popolo molto particolare, siamo molto orgogliosi, non chiediamo mai aiuto, cerchiamo di fare proprio di Bessoi, ma in certi contesti non possiamo accettare sempre di fare di Bessoi, anche perché siamo tra i popoli più onesti, più attenti ai doveri, a ottemperare insomma tutte le cose. Quando vediamo un carabiniere prendiamo subito paura, no? Diciamo comandi, no? Io mi ricordo a Roma quando parlavo con i miei colleghi, qualche volta mi scappava comandi, questi qua mi guardavano, cosa sta dicendo? Perché mi dici comandi? Cosa ti devo comandare? Da lì nasce il mandi? Questo per dire, questo per dire l'atteggiamento che hanno i friulani rispetto alle istituzioni e rispetto a tante cose. Che poi si declina in negativo nel sottanismo. Diventa sottans, no? E non avere l'orgoglio di far rendere quello che noi siamo, perché siamo persone capaci, siamo gente onesta, lavoratori, sappiamo fare, sappiamo realizzare tante cose e non sappiamo, tra virgolette, vendere, ma non nel senso di vendere perché dobbiamo guadagnare qualcosa, nel senso di avere giustizia per quello che noi siamo. Allora io dico tante volte un po' ai friulani, no? Dobbiamo essere più orgogliosi del nostro essere friulani, perché abbiamo le carte in regola per poterlo fare. Anche perché a volte in situazioni difficili il Fasin di Bessoi provoca, come dire, il macerare una difficoltà all'interno che poi sfocia in altre situazioni e il timore, credo nostro, ma credo anche di altri osservatori, è che la deriva tra un po', visti i tempi che corrono, possa essere anche pericolosa. Mi diceva un collega che ascoltava un suo conoscente, diceva piuttosto che morì di fame, io mur di fame, però è mur di fame col mitra, che è un eccesso, che è qualcosa da condannare, che non si dice, non si fa, però è il segno, è la spia che si accende. Sì, si accende la spia, però i friulani il mitra non lo prenderanno mai. Noi non siamo come i sudtirolesi che hanno fatto una lotta dura, anche violenta, nei confronti dello Stato centrale. Noi purtroppo siamo destinati a subire e a patire.
E allora dobbiamo un po' diminuire questo, ecco, sottanesimo, no, nei confronti degli altri. Alzare la testa. Questo non vuol dire a fare violenza o a adottare sistemi che non siano democratici. Dobbiamo essere più orgogliosi, proprio alzare la testa e dire alla gente: guardate che noi siamo i friulani, siamo gente che in tutto il mondo ci conoscono per la nostra onestà, per la nostra valenza, il nostro saper fare, il saper lavorare. Rispettateci e dateci quello che è giusto che noi abbiamo. Però, Presidente, qualche sfumatura ogni volta capita. Cosa pensa lei di quella uscita poco dignitosa della Seganti quando disse di fronte alle telecamere 5.000 euro per 12 mensilità da assessore? Sì, queste cose dette da un politico sono cose molto antipatiche e sbagliate, su questo è vero, però sappiamo anche che c'è gente di nomina politica che magari non è un politico di primo piano che percepisce cifre molto più alte di queste. Quindi è sbagliato fare queste affermazioni e dire quello che in pratica dice, sembra può essere licenziata da un momento all'altro. Sì, poca riconoscenza rispetto alla posizione che si ha, anche ai compensi che si hanno. Insomma. Io resto sulla questione economica, c'è una battaglia che più o meno sta venendo a galla, ma doveva venire a galla forse anche prima, e qui è colpa anche della classe giornalistica, se vogliamo, anche del ceto giornalistico, se vogliamo dire, ed è la questione del patto di stabilità, perché abbagliati dalle questioni politiche più o meno gossipare, abbiamo perso di vista l'amministrazione. E l'amministrazione è fatta anche di appalti, è fatta di lavoro delle imprese, è fatta di uomini che portano a casa uno stipendio. Ecco, la provincia come si pone rispetto a questa cosa? Ma siamo molto preoccupati, perché la provincia ogni anno immette sul mercato, ad esempio, 40 milioni di euro di pagamenti per lavori pubblici. Mi riferisco a strade, costruzione di scuole, manutenzioni ordinarie, straordinarie, un po' tutto. Quindi si tratta di 40 milioni di euro messi sul mercato per pagare soprattutto le imprese del settore edile, che sono quelle attualmente più in crisi, perché purtroppo case non si vedono in costruzione, tutto è fermo, e allora il settore pubblico è quello che dà ancora un po' di lavoro. Adesso con questo benedetto patto di stabilità noi da 40 milioni dovremo passare a 7 milioni, quindi immaginate il disastro, no? Quindi significa bloccare molti lavori, non pagare lavori già fatti. Io spero che la prossima settimana, che c'è già il primo incontro con il governo, la Regione riesca a battere i pugni e soprattutto a diluire questa drastica misura che è terribile, anche perché i soldi ci sono. Ad esempio la provincia di Udine ha in banca 100 milioni di euro, quindi noi abbiamo una forza anche economica abbastanza consistente, frutto dei mutui, frutto dei trasferimenti che abbiamo avuto negli anni passati. Se ci impediscono di usare questi soldi e pagare le ditte che lavorano per noi, voi immaginate che disastro creiamo. Pagare chi ha già maturato il diritto ad avere i soldi, no? Perché si parla di stati di avanzamento, si parla di appalti anche conclusi, si può spendere soltanto una certa cifra e il resto fermo lì. Adesso come adesso, se applichiamo il patto di stabilità che vige nelle regioni a statuto ordinario, noi possiamo pagare in tutto il 2013, ripeto, 7 milioni di euro rispetto ai 40 che pagano. Quindi le fatture dello scorso anno 2012 che sono ferme lì sono incagliate proprio per questo motivo. No, nel 2012 abbiamo pagato un po' di fatture, perché se no ci mancherebbe. Adesso nel 2013 sono arrivate altre fatture perché i lavori vanno avanti, le imprese lavorano e dobbiamo pagarle, però con questo patto di stabilità, ad esempio già adesso in questo mese di gennaio abbiamo dovuto frenare alcuni pagamenti e le imprese ci chiedono ma come va a finire questa storia qua? Non ci pagate, non ci date i soldi che ci spettano, e noi dobbiamo dire dovete aspettare ancora un pochettino, cioè se si deve aspettare un mese, 30 giorni, che è la regola che è stata anche stabilita dalla legge, ma se le imprese devono aspettare 6 mesi, un anno, significa oggi veramente si fallisce per crediti, non per debiti. Sì, si può fallire anche per crediti, e soprattutto anche con la pubblica amministrazione. Per quello io spero che questo benedetto patto di stabilità che è stato imposto all'Italia dall'Unione Europea, perché l'Italia è un paese che ha un debito pubblico pauroso, però se poi dividiamo questo debito, andiamo a vedere dov'è il debito, ci accorgiamo che è molto più a rischio in certe regioni del sud che non in certe regioni del nord. Da buon leghista lei non è europeista, ovviamente. No, io sono europeista, però dico l'Europa dovrebbe guardarci non come tutti uguali in questo Stato, ma guardare all'interno dello Stato che ci sono regioni
regioni e province del nord virtuose che hanno i soldi messi da parte per pagare i lavori e quindi sono in grado di pagare questi lavori. Ci sono altre province e altre regioni o comuni del sud Italia che invece purtroppo sono pieni di debiti e riescono a pagare il lavoro solo se qualcuno gli trasferisse dei fondi, se no i soldi non ce li hanno. Lo Stato centrale. Quindi c'è una forte differenziazione sul territorio, ecco perché bisognerebbe lasciare chi è in situazione positiva di continuare a svolgere un'azione positiva sul mercato e non impedire a questi e così diventare tutti uguali per creare un disastro poi economico. Totale, le province servono. No, totale, le province servono, no? Io non chiudo no, così. Perché la settimana scorsa c'è stata questa cosa dei sindaci, anche consiglieri regionali o già Io consiglieri non sono convinto che le province, leali tutte alle le province servono, le province in Italia sono troppe, in questa regione sono troppe 4, io l'ho detto già da 3 anni a questa parte oramai, che si potrebbe fare una provincia del Friuli da una parte quindi, e dall'altra la città metropolitana. No, come facciamo? Cioè una sola, cosa vuol dire una sola? Da Pordenone a Udine? Da Pordenone a Gorizia, Gorizia. Metà Gorizia, mettiamola così. Monfalcone a Trieste. Monfalcone con la Bisaccheria con Trieste che fanno la città metropolitana, anche perché questa regione si chiama Friuli Venezia Giulia, la regione resta unita, unica, però all'interno ci sono 2 realtà amministrative, da una parte il Friuli con questa provincia del Friuli e dall'altra parte la città metropolitana. Ecco l'errore di Tondo. Popolo del Friuli. Sì, del Friuli. C'è un popolo del Friuli, ma c'è un popolo anche della Venezia Giulia, insomma, e lì facciamo la lista di piazza. Non possiamo dirli a quelli di Trieste. Senti, ci sono un po' di messaggini, però io prima vorrei chiedere una cosa che mi è sembrata particolare, perché è sembrata come l'evoluzione dell'atteggiamento leghista nei confronti degli immigrati. L'altro giorno ho fatto il titolo "E il cinese impara l'evasione fiscale". Sì. Quindi si è virato in economico quello che poteva essere un atteggiamento non consono, non legale di alcuni immigrati. Sì. Lei ha preso la palla al balzo, non perché ho fatto quel titolo, ma perché aveva inteso la stessa cosa. E cosa ha detto? Ma ho detto che questi signori che sono diventati bravissimi nell'evadere le tasse vanno controllati, devono essere controllati. Non solo perché commettono dei reati come tutti i cittadini che non pagano le tasse e vanno perseguiti, ma soprattutto perché il loro modo di fare attività commerciale soprattutto sta mettendo in grosse difficoltà le nostre imprese. Allora se a questi signori non controlliamo i prodotti prima di tutto, vedere se rispettano le norme qualitative, se sono stati realizzati con prodotti che non fanno male alla salute. Seconda cosa, se poi addirittura non emettono le fatture, non tengono la contabilità in maniera corretta e non pagano le tasse, allora bisogna perseguirli. No? E accantonavano anche qualche euro di fondo nero, mi pare aver capito. Perché qualcuno dice che insomma, i rapporti con le banche dei cinesi non sono molto frequenti, no? Che devono avere qualche circuito loro per facciamo un po' di populismo, portare i soldi. Perché non si sta controllando? Sono dati oggettivi che accadono anche in casa nostra. No, Presidente, aggiungo, perché non si va da Monte dei Paschi, così passiamo un po', e invece la tributaria si ferma nelle aziende friulane per 2, 3, 4 mesi a fare le verifiche, a controllare, a disturbare magari il lavoro dei friulani? Si rimane lì in azienda, Questo è il metodo che adottano chi deve fare i controlli, è un metodo pesante perché mi rendo conto che avere la Guardia di Finanza lì che sta con te, vive con te, tu devi continuare un'attività, magari hai difficoltà perché non trovi più i clienti o i clienti sono calati o hai grosse difficoltà, insomma ti viene molto scoramento, per non dire una certa rabbia di mollare tutto. Però questo è il metodo che è stato adottato. Io però guardo... Il metodo Cortina, no? metodo un po' il metodo che la Guardia di Finanza ha sempre adottato, insomma, questo venire lì e controllare. Non è molto anglosassone, è un metodo italiano. Però sono molto preoccupato rispetto a chi apre attività economiche magari negli scantinati senza nessun controllo delle leggi di sicurezza, la 626, famosa legge che tutti gli artigiani devono rispettare. Questi signori non la rispettano, addirittura adesso viene fuori che non pagano le tasse, allora sì. Leggiamo qualche messaggino. Allora, 100 milioni di euro in cassa, darli subito alla Sicilia che sono in deficit. Sì. Oppure MPS. Li hanno già avuti dal governo centrale siciliano. 4,40? No, hanno avuto 990 milioni. Bene, per pagare gli stipendi.
stipendi. Per pagare, non ho mai capito le sagome sulle provinciali, era necessario spendere quei soldi, lo può spiegare a un povero ragazzo di montagna? No, questo ve lo spieghiamo subito. Questo è Dordolo, che salutiamo. Fontanini non penserà mica di vietare l'accesso alle sedi Lega Nord alla volpe marito di una vostra deputata? Cosa dice? Non ho il potere di vietare niente, io non ho. Dunque, grande signore e brava persona, il gno presidente Pieri, è un piacere lavorare con lui, seppur in situazioni difficili ha sempre difeso il Friuli e la provincia di Udine. Stefano Della Pietra, che salutiamo. Questo è consigliere provinciale. A quando la banda larga, poi ce n'era un altro che mi è sfuggito. Comunque, le sagome allora, dai. Sì, le sagome sono nate copiando qualcosa che in Francia facevano da anni, perché nei luoghi più pericolosi della viabilità si mettono questi messaggi, anche in Austria, se qualcuno ha girato, ho visto là mettono dei cartelli con gli incidenti stradali, con i morti, qualcuno mette le croci. Noi abbiamo pensato di mettere queste sagome per invitare l'automobilista, quando transita in un luogo pericoloso, a porre più attenzione. Abbiamo visto che non ci sono stati grandi risultati, anche se dobbiamo dire che gli incidenti stradali sono diminuiti. I morti sarà merito dell'exame. Facciamo finta. Non sono così. Però ci sono state molte polemiche. La cosa non è costata, è costata 15.000 euro perché qualcuno ha sparato cifre iperboliche. Le abbiamo tolte dalle strade perché non volevamo continuare. Faccio una mozione d'ordine ed è una parentesi ed è molto leggera. Facevo una passeggiata nel Cormore l'altro giorno. Avrò incontrato, era di buon mattino, una trentina di persone che hanno salutato, ho risposto al saluto 3. Può fare un cartello, un'operazione pubblicità progresso, imparait a di buondì? Chiusa parentesi. Perché questa è l'educazione, insomma, che tutti, ma è stato di Furlan sono un po' gruspios qualche volta. Stai paese si dice in Sei andato a camminare a che ora? La mattina o il pomeriggio? Mattina presto. Mattina un po' duro. Sono un po' addormentato. E queste indicazioni con la dicitura in friulano servono? Qualcuno ha sollevato anche lì, in quel caso? Ma le indicazioni, i cartelli stradali. Anche qui dobbiamo far capire alla gente che noi siamo una ricchezza all'interno dell'Italia, io direi all'interno dell'Europa. Noi siamo un popolo che usa una lingua diversa anche dall'italiano, siamo bilingui, no? E qui esiste anche la lingua friulana. Allora quando una persona va in provincia di Bolzano e vede i cartelli in tedesco e in italiano è contento, quando va, non so, in Val d'Aosta vede i cartelli bilingui, penso che sia contento, perché non dobbiamo noi esprimere la nostra ricchezza, far conoscere che qui esiste anche la lingua friulana? Uno comprende l'indicazione perché legge in italiano e poi legge anche l'indicazione del luogo in lingua friulana. Cioè però credo che in questo momento i problemi siano particolarmente altri. Senta questa, Fontanini dice testè che la legge ha stabilito il pagamento a 30 giorni delle forniture e servizi. E allora perché Fontanini non si prende la sua personale responsabilità e paga a norma di legge a 30 giorni data fattura, scusate? E qui c'è una confusione a livello legislativo perché c'è questa legge, però dall'altra parte c'è un'altra legge che dice che dovete rispettare il patto di stabilità. Quindi potete pagare fino a una certa cifra, fino a aumentare, che vi ho detto, di 7 milioni. Quindi purtroppo le cose capitano qualche volta anche in Italia dove ci sono leggi che si contraddicono, no? Che si mettono anche in collisione una contro l'altra. Poi non è Fontanini che paga, sono gli uffici che pagano, ci sono i dirigenti, i quali il politico, come nel mio caso, non posso ordinare a un dirigente, tu devi fare così perché te lo dico io. Lui mi dice, io devo rispettare prima di tutto le leggi, le norme, i regolamenti, poi devo seguire anche le tue indicazioni, però se le tue indicazioni sono contro la legge io non posso obbedirti, che è anche giusto perché sennò sarebbe veramente un po' l'anarchia. Senta, da fondazione MPS a Fondazione Teatro, lei ha sempre avuto un rapporto un po' critico verso la fondazione perché dice noi diamo i soldi come provincia e non possiamo decidere neanche il programma. Beh, qualcosa è cambiato perché ho visto il teatro della Fondazione Giovanni da Udine che ha fatto salti qualitativi, soprattutto per quanto riguarda un aspetto a cui noi ci teniamo molto, che è quello della lingua friulana e dei teatri in lingua friulana. Sono entrati anche nel cartellone, quindi c'è stata una attenzione rispetto
ha una componente, secondo me, culturale molto forte presente nel nostro Friuli, che sono anche le commedie in lingua friulana. Senta, lei ha parlato di lo dico io, la definisco, teatro agevolato. Bisogna dare qualche contributo per fare partecipare alle partecipare come spettatori ovviamente alle manifestazioni teatrali anche chi non può. Che idea è questa? In questi momenti, voglio dire. È un'idea per avvicinare sempre più gente al teatro. Adesso il teatro, soprattutto la prosa, è una prosa di elite. Partecipano solo coloro che hanno un certo reddito e quindi una disponibilità finanziaria per poter comprare il biglietto o addirittura l'abbonamento. Gli abbonamenti sono in calo. Allora, se aiutiamo coloro che magari hanno difficoltà economiche a fargli un prezzo così, tra virgolette, più agevolato, aiutiamo anche maggiore partecipazione al teatro, perché è importante riempire le sale. Quando si fanno gli spettacoli, per poter avere anche un incasso generoso, l'importante è che i posti siano tutti occupati e quindi studiare una politica che possa aiutare anche chi magari ha difficoltà a poter comprare un biglietto, invece di comprarlo a 15-20 euro può magari comprarlo a 8-9 euro. Ecco, trovare questa metodologia. Il pane e le rose. Credo si debbano ammirare gli altoatesini, altro che Sotans. Si vergogni Fontanini, poi richiama Prozzus e Bosco Romagno, ma non so se c'entra moltissimo. Beh, hanno tolto l'indicazione. Questa è la deriva un po'. Io ammiro i sottirolesi perché sono orgogliosi. Ad esempio là nessuno mette in discussione il fatto che i cartelli siano in italiano e in tedesco. Non posso ammirarli quando hanno usato la dinamite per portare avanti le loro scelte. Io credo che con la politica, con il voto, con fare squadra, essere compatti, si riescano a raggiungere obiettivi molto molto importanti, senza dover usare la violenza. Non siamo in questa situazione perché la democrazia ci permette anche di poter avanti le nostre idee con il consenso. L'importante è avere consenso, che la gente ci appoggi. Lei è un buon amministratore. Ma l'IMU serve ai comuni o a punire i ricchi? Ma l'IMU serve metà a Roma, che questa non l'ho mai capita, no? Come si fa a pagare una tassa sulla casa che dovrebbe servire ai comuni, come era la vecchia ICI, per fare opere all'interno del comune, e invece metà di questi soldi vanno a Roma e non so poi cosa fa Roma di questi soldi, probabilmente coprirà qualche buca, non di strada, ma buca finanziaria. Non è corretto questo metodo, io spero che l'IMU venga abolita e se dovesse rimanere sia totalmente a beneficio dei comuni. Le imposte devono restare sul territorio, solo così possiamo responsabilizzare gli amministratori e soprattutto anche controllare... Sempre il 75%? Certo, il 75%, tra l'altro in questa regione abbiamo già più del 75% in alcuni settori e vediamo che funziona, perché la sanità, lo dico sempre, dal medico di base fino al medico più specializzato che abbiamo nei nostri ospedali lo paghiamo con i soldi delle tasse dei cittadini del Friuli, Venezia Giulia. Anche i trasporti, no? Senta, anche i trasporti, anche i comuni, anche la provincia vengono pagati con i soldi, con le tasse dei cittadini e vediamo che le cose qua da noi funzionano, quindi questa regola va esportata, non tolta, va premiato chi sta facendo così. Cosa pensa del movimento dei sindaci friulani a difesa del territorio e della sua specialità? Non so come l'acronimo potrebbe essere MSFR. Beh, una bella sigla. Cioè, no, direi che come sigla siamo abbastanza fuori mercato, ma insomma... Beh, è un po' lunga, ma però i contenuti sono buoni perché l'autonomia del territorio vuol dire essere legati a un popolo. Si candidano a riformare la provincia come ente di secondo livello e quindi mandare a casa l'attuale struttura. Il gruppo della settimana scorsa? Sì, questo del secondo livello non lo capisco perché io penso che la democrazia imponga sempre votare le persone che poi devono guidare un ente. Creare invece un organismo che è votato da chi è già stato votato diventa una cosa un po' macchinosa, per non dire di ci sono anche minore rappresentatività. De Anna sta ragionando attorno a un emendamento che possa trasferire a fine ottobre le elezioni provinciali. Mi sembra che sia un pasticcio questo, non un emendamento. Prendere tempo? Anche no, il tempo o si fa o non si fa. Però Tondo è stato chiaro venerdì scorso a Manzano. Ha detto si va al voto, non si discute.
l'Abruzzo e, come si chiama, l'opposizione pensi piuttosto alla provincia della Carnia che voleva appunto... sarebbe stata la quinta provincia, ma io dico una riforma delle province va fatta, non nascondiamo. Io non mi nascondo dietro questo, bisogna che il prossimo Consiglio regionale, che ha autonomia piena su queste questioni, deliberi e definisca un nuovo assetto. C'è una telefonata, ci stiamo avviando alla conclusione, pronto? Pronto, buonasera, sono il sindaco di Resia Chinese. Prego, di Resia. Ah, di Resia. Ecco, buonasera. Niente, io naturalmente vorrei senz'altro spezzare una lancia a favore del Presidente Fontanini perché ha dimostrato naturalmente in tutta la sua momento politico di stare molto attento a ciò che riguarda la provincia, tutta la provincia di Udine. Un ente di secondo livello senz'altro nella provincia troverebbe senz'altro la sua esatta collocazione come tutela di tutto il territorio provinciale. Lo stimolo naturalmente ad andare avanti e lo spingo naturalmente a rappresentare tutto il Friuli. Molto bene. Senz'altro è stata la persona ideale per gestire questa situazione. Molto bene, grazie signor Sindaco. Faccio io l'ultima domanda, poi ne faccio una che per me è l'ultima, poi vedi tu. Io ne ho una come sempre ne ho una. Sì, proprio perché lo stimolano ad andare avanti. Allora, gliel'avevo già fatta questa domanda. Consigliere comunale, consigliere provinciale, presidente provinciale, sindaco, presidente della regione, onorevole, senatore, e adesso la stimolano ad andare avanti. Manca l'eurodeputato. Manca l'euro, ecco, ma l'euro con l'Europa non è che cioè, quando si parla di casta un pensierino si può fare, no? Cosa dici? Voglio dire, si ricandiderà? Ecco, io ho sempre detto, cioè io sono dentro un po' questa casta perché in effetti ho fatto sempre l'amministratore, per un periodo ho fatto prima l'insegnante, poi sono tornato a insegnare e tornerei a insegnare, a fare la mia professione di insegnante senza grandi problemi, non è che... però decidono sempre i cittadini, se i cittadini ti danno il consenso, ti votano liberamente, non come adesso purtroppo nelle elezioni politiche dove se sei in una posizione sei eletto anche, ma ho partecipato di solito sempre a votazioni dove c'erano le preferenze, mi ricordo anche come parlamentare mi sono scontrato con altri nel collegio, quindi ma qui c'è la storia del movimento Friuli, vinceva chi prendeva un voto in più. E penso che anche a livello adesso, se si faranno ancora le elezioni provinciali, io ancora per 5 anni mi metto a disposizione. Benissimo. Cosa succede? Aquileia non è solo terra dei patriarchi, ma cosa succede? Non andate d'accordo col sindaco con Scarel per questa tangenziale? Cos'è che non è un discorso. Due cose, questa e poi, se Dio vuole, il passante di Passian di Prato. Allora, brevemente, perché stiamo veramente sforando. Ad Aquileia tutti sanno che quando percorrono la strada per andare a Grado si passa nel centro di Aquileia e si passa in mezzo agli scavi. Esatto. No? Voi capite che Aquileia è una città archeologica dove c'è tanto ancora da scavare. Se portiamo fuori il traffico da Aquileia e quella strada viene interdetta al traffico, al transito, quindi si arricchisce un'area archeologica di grande prestigio e di grande richiamo. Per quanto riguarda Passian di Prato, il passaggio a livello dovremo iniziare i lavori tra pochissimo tempo, quindi dal 1936 che si aspetta questo lavoro. Io posso che non si riesce assicurare ai telespettatori che iniziamo a lavorare, quindi il passaggio a livello non ci sarà più. Quando si comincia? Di Prato. Io spero 20 giorni al massimo. Addirittura. Va bene, grazie della notizia, grazie a Pietro Fontanini, Presidente della Provincia, molti messaggini, alcuni non li abbiamo letti, ma ci promettiamo di farlo magari un'altra volta viene qua, prepariamo le domande in forma anche più educata magari. Grazie anche a Gianfranco Lenarduzzi. Grazie a voi. E niente, prove tecniche anche domani. Buonasera. Arrivederci. Buonasera a tutti.